Tu che ti prendi? Io la faccio così, va bene? Capo, mettimi due hamburger sulla piastra e fai due oggio, vai! Mi faccio anche due guadattine, ok? Cos'è questa puzza di pipì qui dentro? Ma che cazzo è questo sfigato? Non ti avvicinare troppo. Se vi crema per i brufoli e ti piscio di gatto, allontanati di tu, Massimo, e tu aspetta il tutto. Ancora faccio un bagno di sangue. L'unica cosa che puoi bagnare sono lontane. Allontanati di tu, Massimo. Trigger, stati! Dai, dai, bro! Avanti! Cagliala, bro! Sì, avanti! Te cagliala in pancia! Se devi colpire, colpisci, Trigger. Non devi danzare. Cosa siete? Un gruppo tributo dei Faux Tolls? I Faux Uncoli! Gli Ovuncoli! Uo, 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 arrivano in Master Dance! Un po' di sano, sei a tre, per ragazzi! Rimettete i gay dentro Marvin Gaye! Sto a mille, ma mi serve botta e risposta! Coraggio, che mi dite? Che mi dite? Vi voglio veloci e divertenti! Vaffanculo! Oddio, che delusione! No, no, quello non...